Il mio compito come pastore non sempre è facile, alcune volte è facile, alcune volte no. Domenica scorsa abbiamo parlato di cosa? Chi c'era domenica scorsa? Vediamo, facciamo un senso, un'inchiesta. Di cosa abbiamo parlato domenica scorsa? Portare frutti. Vi do una mano. Ecco perché esistono i pastori, ecco perché esistono gli evangelisti, ecco perché esistono... Perché il pastore ha il compito di ripetere, e parlare e insegnare, e Dio ci dà il dono e la pazienza anche. E perché vi parlo di queste cose e non soltanto vi dico guarda quanto sei bravo, lodato sia il Signore per la tua vita, anche quello devo dire, perché lodato sia il Signore per la tua vita e per ogni cosa che fai di buono. Io di solito dico tutto quello che vedi che è di buono in me è Gesù, tutto quello che vedi che è di male in me sono io proprio. E quindi questa più o meno è quello che ci spiega l'Apostolo Paolo in tutta la parola, no? Tutto quello che vedi di buono in me, in te, è frutto dello Spirito Santo, della conversione e di ubbidire alla sua stessa parola. Tutto quello che vedi di male in me è Ederson Dias Avila, codice fiscale, sottoscritto, bla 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 bla. E così siamo tutti noi, vero? Tutti noi siamo così. Tutto quello che vedi di... Perché alcune persone pensano di essere buone, attenzione, attenzione. No pastore, ma io in fondo sono una buona persona. Ricordati che quando hanno chiamato Gesù di buon maestro e hanno spinto l'uccello, volevano dire Signore quanto tu sei, grazie, quanto tu sei buono, lui subito ha detto buono c'è soltanto uno, il mio padre. È vero, è vero. Comunque noi siamo in una strada, ognuno di noi, va bene? Siamo in una strada, la strada della santificazione, senza la quale è impossibile. Dai, lo so che leggete la Bibbia. Piacere a Dio vuol dire che io non ho una scelta. Io questa strada di santificazione è una scelta che ho fatto quando ho confessato Gesù come mio Signore, giusto? Quindi non è che ho una scelta, sì, ho scelto Gesù e poi la strada di santificazione vedrò più avanti se la voglio fare oppure no. No, invece non è così. E la strada di santificazione esiste perché siamo imperfetti, perché commettiamo degli errori. Ma la strada della santificazione comprende anche degli avvenimenti che sono al di fuori anche, che si chiamano nemici. E noi abbiamo dei nemici, abbiamo un nemico che è meglio che tu te lo studi bene chi è lui e conosca bene chi è lui, perché l'intento suo è che tu pensi che lui neanche esiste, così come l'inferno, così come il cielo, così come tante altre cose. Satana vuole che tu pensi che lui non esiste, è una figura mitologica. Invece non è. Il mio compito come tuo pastore è aiutarti a identificare, secondo la parola di Dio, chi sono i tuoi nemici. Infatti nelle ultime settimane io sto leggendo tanto ho fatto qualche commento anche martedì scorso, sì, batte l'altro cuore, e oggi leggeremo un brano che parla di questo popolo, perché se io sto percorrendo una strada, la strada della fede, e voglio i frutti, quali sono i frutti? La mia salvezza stessa, la mia trasformazione stessa, ma voglio anche che i miei figli siano trasformati, giusto? Io voglio, quando sono giovane, voglio crescere, voglio studiare, voglio lavorare, voglio sposarli,
voglio fare tante cose e quella è una strada che io devo percorrere. E alcune persone pensano che essere cristiano è un conto, è una cosa, e poi la mia vita privata, professionale, intima, fidanzamento, matrimonio, quello che è, rapporto con le persone, è un altro discorso. Invece no. Invece io, come cristiano, mi comporto da cristiano. Come non cristiano, mi comporto da non cristiano. Abbiamo parlato settimana scorsa di frutti che interessano a te, interessano a me. Personalmente a me, nella mia vita, a te anche, come famiglia e come chiesa. Quando nascono i primi figli, noi vogliamo che i figli siano benedetti, giusto? Non vogliamo che siano maledetti o che sbagliano, vogliamo che siano benedetti. Ma noi abbiamo dei compiti come cristiani, come genitori. Il primo, insegnarli. E noi che siamo genitori, nonni, sappiamo che non serve soltanto parlare, ma tante volte le mie attitudini contano di più, la mia testimonianza conta di più di quello che io cerco di insistere con i miei figli. Tante volte, fai così, fai così, fai così, poi alla fine, se io non faccio, non cambia niente. E che cosa è molto importante, fratelli e sorelle? Che dobbiamo imparare a riconoscere i nostri nemici. E un'altra cosa molto importante che dobbiamo imparare è l'odio. Oddio, i cristiani devono imparare l'odio. Sì. Come mai? Ma Dio non è amore? Sì, Dio è amore. Ma tu non hai mai letto che il Signore odia il peccato? Quindi se Lui odia il peccato, sono così bravo io che non penso all'odio verso il peccato? Sono così santo io che non penso all'odio come sentimento, come pensiero verso il peccato? No, sbaglio. Ma per avere questo odio giusto, io devo riconoscere verso a che cosa? E la parola stessa ci insegna. La nostra lotta non è contro Roberto, Ruth, Anna, Edison, carne e sangue, ma è contro le potenze dell'aria, che governano cosa? Ma loro andano in giro così e si presentano spiritualmente trasparenti davanti a voi e dite: guarda, piacere, io sono un principato. Sì o no? Sì o no? No? Ci sono degli eventi? Sì, ci sono gli eventi, ma non è una cosa normale quotidiana. Perché? Perché gli spiriti hanno bisogno di una materia, e mi capirete perché sto facendo questo discorso. Gli spiriti hanno bisogno di una persona, di un corpo, per poter interagire in questo ambiente, in questa realtà. Ed è molto importante che io e te siamo consapevoli se una persona, una parola, una ideologia, un tempo è governato per questi demoni. Ok? Perché se io sto facendo un percorso e voglio essere benedetto da Dio e voglio vivere questa vita cristiana veramente come mi insegna il Signore, io devo essere in grado mentalmente, psicologicamente, ma anche spiritualmente, di identificare i miei
nemici. E che cosa devo fare con i miei nemici? Abbiamo detto prima, una parola. Odio. Abbiamo chiarito bene perché non ci siano fraintesi che non sono persone, non saranno persone, ma sono forze, ideologie, mentalità che combattono la parola di Dio. Ci siamo capiti? Non è che il pastore sta dicendo che deve uccidere qualcuno, perché nel contesto lo fa, biblico, che andremo a leggere. Ma non andate in giro a dire che il pastore ha detto di uccidere le persone. Mi raccomando. Pure registrare. Aprite le vostre Bibbie, ma vedremo anche che il Signore ci insegna di allontanarci di queste persone se queste persone non cambiano idea, non cambiano discorso e non cambiano Dio. Io mi devo allontanare e avere un rapporto al limite di massimo evangelizzazione, massimo. E se lo Spirito mi fa capire che quella persona non vuole avere a che fare niente con Dio, non è un mio parente, non è un mio amico stretto, io non ho bisogno neanche di incontrarmi con questa persona. E vi faccio vedere anche nella Bibbia che è biblico. Se leggete le lettere di Paolo ai Corinzi, lui insegna: fratelli, io vi dico che dovete allontanarvi di ogni specie di peccato nel corpo, prostituzione, lascivia, ogni cosa, ma dovete anche non stare insieme, non andare al tavolo, non avere comunione di amicizia con persone, attenti alle parole, con persone che si dicono cristiani ma non lo sono. Questa persona è un mio nemico? Spiritualmente sì, perché con i suoi consigli, con la sua amicizia, con i suoi inviti mi può portare dove non vuole il Signore. Ok? E questo succede anche nei rapporti più semplici, quando siamo genitori, guardiamo i nostri figli. Ah papà, io voglio andare a casa di Tizio e di Caio. La prima cosa che ti viene in mente? Chi è? Chi è il padre? Chi è sto ragazzino? Cosa fanno? E tu non è che subito dici vai, stai insieme a loro, dormi a casa loro. No. Cosa fai? Cerchi di capire prima chi è. Cerchi di capire prima chi è. E poi sì, casomai, il mio consiglio è, ovviamente quando il bambino è già bello grande, non che facciamo questo con i bambini che non si sanno difendere e poi lasciamo a casa degli altri e poi ci troviamo in problemi perché pensavamo di conoscere quelle persone e alla fine non conosciamo. Ok? Quindi una nota di avvertenza, di avvertimento. Apriamo la parola di Dio nel libro di Esodo 17. Esodo 17. Perché? Perché io devo identificare i miei nemici? Perché un cristiano che va in giro soltanto dicendo sì, ormai Dio mi ha salvato, mi ha benedetto, il sangue di Gesù è su di me, niente più, nessuno mi può colpire perché Dio è maggiore e io vado e via, e non si interessa in capire nella sua vita, nella sua mente, intorno a lui, chi ci vive, i pensieri che abitano la mia mente, e riconoscere in questi pensieri o interni o esterni, che cosa succederà? Il suo percorso e quello della sua famiglia, dei suoi figli,
sarà interrotto, ritardato per questi attacchi di parole, di maledizioni, di avvenimenti che io sono stato preso all'improvviso. E noi non vogliamo questo. Noi vogliamo che ogni famiglia, ogni persona in questa comunità, in questa chiesa, siano cristiani maturi, forti, pieni di Spirito Santo, in gradi di capire chi sono i suoi nemici. E ripeto, non sono persone. Esodo capitolo 17. Possiamo aprire? Aspetta, vediamo un attimo. 14. Ok. Poi tutta la comunità dei figli di Israele partì dal deserto. Vi contestualizzo un po'. Erano appena usciti del deserto. Il Signore c'è una grande promessa per questo popolo. Benedizione, Canaan, tante cose. Ok? Quindi Lui gli fa una liberazione, che conoscete bene la storia, e li mette in marcia una strada che durerà per 40 anni. E c'è un inizia con l'avvenimento meraviglioso, apertura del mare Rosso. In questo momento che andremo a leggere, loro hanno attraversato il Mar Rosso e hanno ripreso la marcia, quindi stanno percorrendo la strada di benedizione che Dio gli ha dato, quello che abbiamo detto prima, la nostra strada, il nostro cammino con Gesù verso ogni benedizione e ogni cosa che Dio ci promette. Anche loro erano nelle stesse strade e noi andremo a vedere che cosa succede dopo che hanno attraversato il Mare Rosso. Poi tutta la comunità dei figli di Israele partì dal deserto di Sin, marciando tappe secondo gli ordini del Signore. Si accampò a Refidim. Ok, ma non c'era acqua da bere per il popolo. Allora il popolo protestò contro Mosè e disse: dacci dell'acqua da bere. Mosè rispose loro: perché protestate contro di me? Perché tentate il Signore? Piccolo parentesi. Lui stava insegnando dava una lezione molto importante qua. Nella mia strada, quella che parlavamo prima, nella tua strada personale con Dio, tu affronterai dei problemi, delle difficoltà, delle prove. E non metterti mai a incolpare o persone o cose. È la lezione che ci dà Mosè. I nostri figli, i nostri bestiami, là il popolo patì la sete e mormorò contro Mosè dicendo: perché hai fatto uscire dall'Egitto per far morire di sete noi, i nostri figli, i nostri bestiami? Mosè gridò al Signore, clamò al Signore, pregò al Signore dicendo: che cosa devo fare per questo popolo? Ancora un po' e mi abbiverrà. Quindi che cosa ci insegna la parola di Dio? Riconoscere chi sono i miei nemici e chi prega per me e chi cerca di benedirmi. Spesso e volentieri nella nostra vita tutti noi abbiamo passato, purtroppo, questa fase, alcuni di meno, alcuni di più, ma in base anche alla persona, l'adolescenza. Ti è mai capitato, tu che sei genitore, il tuo figlio che guarda te e ti dice: tu non vuoi il mio bene? Quando è adolescente. Perché? Perché non è maturo. Li perdoniamo ovviamente, cerchiamo di addrizzare la strada, dargli dei consigli. Ma un adolescente guarda il padre, guarda la madre, tante volte dice: tu non vuoi il mio bene, non vuoi la mia felicità, perché ti sta dicendo: non fare questo, non fare quell'altro, vai per queste strade, fai quello, fai quell'altro.
Il popolo si comportava come? Adolescenti. Guardava Mosè, che stava dedicando tutta la sua vita, aveva passato per tutto un processo. Dio gli aveva fatto fare una scuola, 40 anni di qua nel deserto, 40 anni di là, lui non voleva andare, mica è stata una scelta sua. Dio lo ha chiamato, lo ha messo davanti a loro, lui pregava per loro. Quando Dio ha detto io fulminerò questo popolo e farò sparire, chi ha pregato in favore a loro? Mosè. E comunque il popolo guardava quella persona, quella figura e diceva: ma ci vuoi farle morire? Perché questo è scritto? Perché dobbiamo essere maturi pure noi, perché dobbiamo crescere pure noi e dobbiamo identificare chi ci ama veramente, chi ci rimprovera per amore, chi prega per noi e chi è stato chiamato da Dio per pregare per me, per aiutarmi a fare la mia strada. Ok? L'altra parte lascio a te, lo Spirito Santo ministrerà il tuo cuore. 5. Allora il Signore disse a Mosè: mettiti di fronte al popolo, prendi con te alcuni degli anziani di Israele, prendi anche in mano il bastone con il quale hai percorso il fiume. Allora il Signore, ecco, io starò là davanti a te sulla roccia che è in Oreb. Tu colpirai la roccia e scaturirà dell'acqua e il popolo verrà. Mosè fece così in presenza degli anziani di Israele. Prossimo. L'uomo ha messo il nome di Messà e Meribà. Andiamo avanti ancora. L'altro? Ecco, quello che mi interessa. Torna un attimo. Anche quello che mi interessa. Torna un attimo. Ok. No, torna. Tenetevi in mente questo nome, Amalek. Hai mai sentito questo nome? Hai già letto nella Bibbia questo nome? Amalek. Questo è un tuo nemico. Questo è un tuo nemico. Era loro ed è nostro. Allora viene Amalek. Oh, guarda là. Grazie. Allora viene Amalek per combattere contro Israele a Refri. E Mosè disse a Giosuè: scegli per noi alcuni uomini ed esci a combattere contro Amalek. Domani io starò sulla vetta del colle con il bastone di Dio in mano. Giosuè fece come Mosè gli aveva detto e combatté contro Amalek. E Mosè e Aarone e Hur salirono sulla vetta del colle. Quando Mosè teneva le mani alzate, alza le tue mani per cortesia, così non ti scordi. No, tutti. Alza le tue mani. Ok. Ricordati di una cosa. Quando avrai un combattimento e starai guardando delle persone, ricordati che il combattimento non è fisico, è spirituale. E quando starai combattendo delle persone oggi, nei tuoi giorni, problemi, combattimenti che ti stanno ostacolando o fermando nella tua strada di benedizione, di cristiano, alza le tue mani e prega e adora il Signore. Il Signore ti farà capire quello che deve fare, quello che deve dire e quello che deve pensare. Amen. Abbassa le tue mani. E quando Mosè teneva le mani alzate vinceva, e quando le abbassava vinceva chi? Chi è Amalek che abbiamo detto? Il nemico. Vi leggo una cosa importante, prima che dormiamo, perché fa caldo, mi capisco.
Però io queste cose vi devo dire, pure che siano un po' per alcuni noiose. Allora, il termine Amalek. Chi vuole un bicchiere d'acqua? Nessuno. Chi vuole un bicchiere d'acqua? Nessuno. Allora, Amalek. La cosa importante che dovete sapere di questo popolo. Ecco cosa manca. Il mio caro. Sì. Nella Bibbia Amalek è il capo estirpe degli Amaleciti, un antico e feroce popolo nomadi storicamente ostili agli israeliti. La figura presenta queste caratteristiche. Notate bene. È figlio di Elifas e nipote di Esaù, cioè parenti. Nipote di Esaù, ed è menzionato come uno dei capi della tribù di Edom. Nemici giurati. Che cos'è il nemico giurato? È nemico e basta, non è che poi si penti e fai pace con te, no. Gli Amaleciti abitavano le regioni a sud del deserto di Negev e del Sinai, attaccarono senza pietà gli ebrei durante l'Esodo e furono protagonisti di continue guerre nei secoli successivi. Il simbolo del male nella tradizione ebraica, Amalek, non è solo un nemico storico. Apri bene i tuoi ascolta bene. Simbolo del male. Simbolo del male nella tradizione ebraica, Amalek non è solo un nemico storico, ma rappresenta l'archetipo dell'odio irragionevole verso Israele e la personificazione del male assoluto. Il termine Amalek in ebraico si riferisce sia a un personaggio biblico, capo di una tribù discendente di Esaù, sia per estensione l'antico popolo dei nomadi Amaleciti. Nella tradizione ebraica e nei testi sacri, Amalek, l'archetipo del male assoluto, dell'odio immotivato. Che cosa vuol dire? Ha odio senza ragione, odio verso di te senza ragione, odio verso il popolo di Dio senza causa, senza ragione, immotivato, ed è l'ostacolo alla spiritualità. Qua possiamo trasferire veramente al nostro tempo. Ostacolo della spiritualità. Ogni cosa che ostacola la crescita della mia fede, la crescita della tua fede, è Amalek. Mettiamola così. Nella tradizione ebraica, ok, torniamo a noi. Perché loro, quando stavano in quella guerra, in quel momento, combattevano gli Amaleciti, non
Cioè Mosè non è sceso in battaglia e come Davide ha combattuto con la spada in mano. Perché Davide ha combattuto lassù? Mosè ha combattuto lassù? Perché la guerra era spirituale. Ed è questo il punto semplice che voglio trattare con te questa mattina. E il Signore dà una parola a questo popolo che c'è questo atteggiamento. Una cosa importante che dobbiamo capire di questo popolo: quando Israele era nel deserto, in quale strada, sai come questo popolo gli ha attaccato? Le ultime persone. Questo popolo non è andato davanti a presentarsi come era regola all'epoca di combattere soldati contro i soldati di quell'altro popolo. No, questo popolo aveva una cultura di rubare tutto quello che le persone trasportavano nel deserto. Non è che in quel giorno lì loro stavano lì senza fare niente, a girare i pollici e hanno attaccato questo popolo. Era una loro abitudine, perché loro non vivevano dall'agricoltura, non vivevano di quello che producevano, ma vivevano soltanto di saccheggi, predatori. Quindi tutti che dovevano attraversare il deserto, dovevano fare quale strada che stava facendo il popolo. Ogni carovana di commercio che trasportava doveva contrattare soldati affinché questo popolo, perché sapevano che era territorio dei... Questo popolo negli anni si era allenato, aveva imparato dove era l'acqua nel deserto, aveva imparato a muoversi, a rubare, a fare assalti e sparire nel deserto senza che il soldato più bravo di qualsiasi altra nazione non lo poteva inseguire. Perché? Perché lui era proprio perito, expert in quella zona. Conosceva le strade, conosceva le dune, conosceva ogni posto dove c'era acqua, ogni posto dove non c'era acqua, quale strada si arrivava prima alle risorse. E ricordatevi che stiamo parlando del deserto. Quindi questo popolo non era un popolo a caso. Prima di tutto abbiamo visto che erano parenti anche del popolo di Israele. La lingua loro era pure simile, ed è simile all'ebraico, perché erano la stessa famiglia. Ok? Sapevano che stavano attaccando i parenti, lo sapevano chi era quel popolo. Hanno infranto si dice, ogni regola di guerra e spietatamente hanno ucciso donne, bambini, anziani, tutte le persone. Come lo hanno fatto? In maniera più crudele possibile, attaccando alle spalle. Quindi questo popolo aveva una cultura. Poi, se tu ti interessi a leggere, avevano un Dio a parte e loro non si interessavano niente per il Dio di Abramo, Isacco e Giacobbe, nonostante lo conoscevano. Nonostante hanno avuto l'opportunità di conoscerlo e lo hanno rifiutato. Avevano nel cuore già un sentimento di rigetto che non era vero, perché il Signore aveva scelto Giacobbe e non aveva scelto Esaù, da dove discendono tutti questi popoli, gli Edomiti, da dove discendono anche questo popolo specifico. Quindi avevano un'amarezza verso il popolo senza ragione, perché il Signore, se tu leggi la Bibbia, leggi quando parla di questi due fratelli, il Signore ha anche benedetto anche l'altro, non come primo popolo scelto da Dio, ma li ha benedetto anche. Ok.
Poi il Signore dà una parola a questo popolo, ma per conto di questo atteggiamento. Quale atteggiamento? Crudeltà, tradimento delle regole, popolo che non serviva il Signore. E andiamo a leggere. Possiamo tornare lì, Rebecca, grazie. Dove eravamo? Ok. Avanti. Le mani di Mosè si facevano pesanti. Qui abbiamo già letto, vai avanti. Giosuè sconfisse Amalek e la sua gente passando a fio di spada. Vai avanti. Il Signore disse a Mosè, ecco, e qui è una parte molto importante, segnati chi sta scrivendo. Il Signore disse a Mosè, scrivi questo fatto. Allora, noi siamo cristiani e noi siamo popolo di Dio. Io devo fare tripla attenzione quando il Signore mi dice, senti, scrivi questo fatto. Scrivi questo fatto. Un libro, mi scrivi questo fatto in un libro, perché se ne conservi il ricordo, ti deve ricordare. E fa sapere a Giosuè. Ma perché? Perché fa sapere a Giosuè? Sai chi è il mio Giosuè e il tuo Giosuè? La tua prossima generazione, i tuoi figli. Ecco perché lui sta dicendo, senti, questo fatto, questo avvenimento non può passare così, scrivilo, tu non ti puoi scordare di questo avvenimento. Ma non basta, chiama Giosuè e fallo sapere, perché io come Dio voglio essere sicuro che tu hai tramandato questa conoscenza e questa mia parola alla prossima generazione. E qual è la parola? E fa sapere a Giosuè che io cancellerò interamente sotto il cielo la memoria di Amalek. Aspetta, ma stiamo parlando di un Dio buono, il Dio che perdona, il Dio che fa il bene, il Dio che viene descritto come amore e cancella un popolo. Oddio! Ma il Signore, ricordati, è giusto giudice, è anche Dio. Cancella. E questo fa riguardo, questo cancellare fa riguardo alla nazione. Infatti, se tu vai a studiare, a cercare, non esiste nessun popolo discendente di Amalek. Perché sono stati sconfitti da Davide poi. E sono stati spariti. Però ci ricordiamo anche che prima di Davide ha combattuto Saulo contro loro. Però Saulo ha fatto quello che abbiamo già visto, abbiamo già parlato nelle settimane scorse. Ha vinto, ma l'occhio suo per il denaro, per i soldi, ha conservato quello che non si doveva conservare. E adesso devo andare avanti e devo saltare alcune cose, ma sono contento che ho già trasmesso quello che era più importante a voi. Andiamo a leggere vi prometto che leggeremo solo questo. Allora, che cosa succede? Succede che Dio dà una condanna a un popolo. E quando Dio apre la bocca e dice io eliminerò questa nazione, questo popolo, io non devo mettermi a fare il sapientone e dire ma come mai? Io come minimo devo leggere la Bibbia e collegare ogni tempo
o la cultura, il comportamento e che cosa ha fatto quel popolo nei tempi. E che ruolo ha avuto quella figura, quella persona, quella cultura, quella mentalità riguardo al popolo di Dio. E sempre è scritto che quando il popolo di Dio stava raccogliendo i suoi frutti, quando stava crescendo, quando stava tranquillo, era attaccato dagli amalekiti. Ecco perché io ho fatto il paragone, io ho preso questa parola. Ed ecco perché il mio compito di dire a te, noi abbiamo dei nemici. E noi non possiamo essere persone che portano la vita così. Io vado a casa, vado a lavoro, vado in domenica in chiesa e non mi preoccupo di sapere che cosa mi sta ostacolando, che nome ha e che cosa devo fare. Allora, sono passati gli anni e ancora una volta il Signore fa sorgere un re in mezzo a Israele che si chiama Saul. E noi conosciamo la storia, non la leggeremo tutta perché la conosciamo. Primo libro di Samuele 15. Dio aveva dato quella parola nel passato a Mosè e a Giosuè. Quando il re Saul sale sul trono, cosa succede? Samuele disse a Saul, 15, primo libro di Samuele 15:1. Samuele disse a Saul, il Signore mandò me per ungere re del suo popolo, di Israele. Ascolta dunque quel che ti dice il Signore. Così parla il Signore degli eserciti: io ricordo ciò che Amalek fece a Israele quando si oppose nel viaggio mentre saliva dall'Egitto. Importante. Perché è importante? Ah, pastore, che cosa noiosa questi scori. No, non è noioso. Sai perché? Il Signore ti ama e il Signore vuole il tuo progresso nel cammino, nella strada con Lui. Il Signore vuole benedire la tua vita, il tuo matrimonio, il Signore vuole benedire i tuoi figli e il Signore vuole darti beni spirituali e anche materiali. Ok? Ma noi dobbiamo essere persone che dobbiamo riconoscere i nostri nemici. Se non siamo attenti, veniamo attaccati. Ok? E c'è una parola di Dio per sterminare questi pensieri, questi peccati o il mio relazionamento con alcune persone che non vogliono Dio, sono alcune volte finti amici o vicini a me e mi portano delle idee che non sono buone o mi consigliano in modo fuori del principio di Dio. E il Signore negli anni mi sta dicendo, sai cosa? Sai che cosa ti sta dicendo? Io ricordo ciò che Amalek fece a Israele quando gli si oppose nel viaggio mentre salivi dall'Egitto. Ora va e sconfigge Amalek, porta allo sterminio tutto ciò che gli appartiene. Vota allo sterminio tutto ciò che le appartiene. Vota allo sterminio tutto ciò che le appartiene. E io vi voglio leggere cosa vuol dire vota allo sterminio. L'espressione votare allo sterminio, svegliati e ascolta anche questo.
L'espressione votare allo sterminio, il voto allo sterminio, è una forma biblica di origine ebraica che significa consacrare un popolo, una città o dei beni alla totale distruzione come atto religioso riservato esclusivamente a Dio, vietandogli qualsiasi forma di saccheggio, riscatto o profitto personale. Nel linguaggio comune odierno, la frase viene invece usata in senso figurato per indicare un destino inevitabile di rovina, fallimento, annientamento totale. L'origine biblica, kerem, una parola ebraica, nell'Antico Testamento, questa espressione traduce il termine ebraico kerem, spesso reso in italiano come interdetto. Questo antico statuto giuridico religioso prevedeva regole molto rigide: consacrazione per distruzione. L'oggetto o la popolazione votata diventava proprietà esclusiva di Dio, non potendo essere usata dagli uomini, doveva essere cancellata dalla terra. Divieto di bottino: i soldati non potevano appropriarsi di ricchezza, bestiame o prigionieri, tutto doveva essere bruciato o ucciso, consacrato a Dio. La punizione per la trasgressione: chi violava il divieto tenendo per sé qualcosa, come accade ad Achan nel libro di Giosuè, veniva a sua volta votato allo sterminio. Ok, pastore, che confusione. No, non è una confusione. Chiude tutto, chiude la Bibbia, parliamo, preghiamo e abbiamo finito. Allora, torniamo a noi. Quindi abbiamo visto che Dio non è così male come lo abbiamo giudicato prima. E abbiamo visto che nella nostra vita ci sono persone, ok? Che parlano, che sono amici, parenti. Noi abbiamo anche questo. Che lo scorriamo, che vediamo tanti video, tante cose, tante parole, tante ideologie, tante mentalità, tanti principi. Sì, va bene. E tutto entra. Io come cristiano devo identificare quello che è buono per me e quello che non è buono per me. E io come cristiano devo votare allo sterminio tutto quello che mi sta ritardando la mia strada di santificazione. Ecco perché ho fatto tutto questo, perché se io arrivo qua e vi dico: guarda fratelli, dovete odiare il peccato, punto e basta, dobbiamo essere santi, va bene, shalom a tutti, basta, gloria a Dio. È molto semplice. Ma se andiamo sulla scrittura e abbiamo visto che è un Dio che ci ama e ci ha fatto una promessa meravigliosa, abbiamo consegnato la nostra vita a Cristo Gesù, abbiamo davanti a noi una vita meravigliosa, possiamo studiare, possiamo fare quello che vogliamo, possiamo essere quello che vogliamo sempre in Dio. Io dico spesso ai giovani: tu puoi fare quello che vuoi, puoi studiare, puoi essere, se tu vuoi fare il muratore, fai il muratore, se sei felice facendo il muratore, se onori Dio, fai il muratore, se tu vuoi fare il dottore, fai il dottore, tu puoi fare quello che vuoi. Cerca soltanto di capire una cosa: esiste una strada che il Signore ha preparato per te, di benedizione, e su questa strada ci sono dei nemici. I nemici in quell'epoca era quel popolo, e il Signore ha detto: elimina, brucia tutto, uccide tutti quanti, perché questo popolo dall'inizio sono malvagi, infrangono le regole e sono nell'insintrico, dentro di loro c'è il male, e io voglio eliminare. E mi ricordo bene che male ha fatto a voi quando percorrevate la strada verso Canaan. E io, vostro pastore, vi dico, in base a questa parola, non in invenzione mia, che tu hai un futuro
hai una benedizione, tante benedizioni. Ti ricordi quando il Signore ha detto di parlare anche a Giosuè? Il compito mio e il compito tuo è aprire gli occhi dei nostri figli e a parlare a tutti che la santificazione è prendere ogni peccato che è dentro di me o ogni influenza che mi porta a fermarmi nella strada della santificazione, che non è una santificazione quella che quando parliamo alle persone, ah sì, sto cercando di essere santo con una luce che brilla qua. No, non è quello. È seguire, ubbidire la parola di Dio, odiare il male, identificare i miei nemici e farlo di loro o del peccato che è dentro di me. Che peccati sono? Menzogna, abitudini della menzogna, tenetevi sulla sedia, tenetevi, adulterio, amore al denaro, a qualsiasi costo fare qualsiasi cosa per raggiungere i miei obiettivi. Questi sono Amalek della mia mente, perché questa è una mentalità maligna che purtroppo io, anche da cristiano, sono soggetto alle tentazioni, e ogni persona nella sua personalità è più debole o meno a queste tentazioni. Ci sono delle persone che sono più portate, accettano la menzogna come una cosa normale, usano la menzogna in modo di scappare al lavoro, nel rapporto matrimoniale, in altre cose. Ogni cosa che sta ritardando la tua santificazione e ogni cosa che sta ritardando il tuo processo di santificazione, e tante volte tante cose che stanno ritardando le tue benedizioni, siano materiali, spirituali, quelli che sono nella strada, sono gli attacchi dei nemici che abbiamo visto. Che cosa dobbiamo fare? Votare allo sterminio. Che cosa dobbiamo fare con quello che sono i peccati che soltanto io lo so i miei, soltanto te lo sai i tuoi? Io devo mettermi davanti a Dio. Signore, tu sei morto per me, tu hai versato il tuo sangue per me, io non voglio più cadere in questo peccato, io non voglio più andare avanti con una vita cristiana senza potenza, senza vedere i tuoi segni, i tuoi miracoli. Io voglio andare avanti con una vita piena di Spirito Santo. Signore, aiutami a capire, magari nella mia mente questa è una cosa che io posso fare, non è un Amalek, ma se il Signore ti dà il discernimento e ti dice guarda che questo nella tua vita, questo principio, questa decisione che prendi ogni volta che si presenta questa situazione nella tua vita è un Amalek, quindi io devo votare allo sterminio. Io devo dire, io non voglio più queste cose nella mia vita. Questo che io come pastore sto facendo a te, il Signore sta facendo a noi attraverso la sua parola, perché Lui ci ama e vuole vedere ognuno di voi acquisire doni, forza, crescita spirituale, guardare avanti i vostri figli come Giosuè, avvertito del male, attraverso la mia testimonianza di cambiamento di mentalità. Sì, io voglio portare avanti una vita cristiana santa e voglio benedire i miei figli e voglio benedire i figli dei miei figli e i figli dei miei figli, e voglio raccogliere la promessa di Dio che è la benedizione fino a 1000 generazioni. Ed è questo il messaggio che Dio ha per noi questa mattina. Ci alziamo nel nome di Gesù.